5, 4, 3, 2, 1, via! 20, 4 sinistra su crinale, 50, 3 destra, in 2 sinistra lunga, apre, in 3 destra stringe, in 2 sinistra stringe, 30. 30, 3 destra lunga, apre, stringe, 1 lunga, in 4 sinistra lunga, 30, tienila a destra, in 2 sinistra, 30 su crinale, improvvisa, 2 sinistra, 50. 40, 4 destra, molto lunga, stringe, 3, 50, 2 sinistra lunga, in 3 destra, molto lunga, 30. 40, 4 destra su crinale, in 2 sinistra lunga, stringe, in 2 destra lunga, in 1 sinistra lunga, apre, 50. 1 destra lunga, apre, in 1 sinistra lunga. In 2 destra lunga, stringe, 1, in 3 sinistra lunga, stringe, in 4 destra, 3 sinistra lunga, 60. 4 destra, molto, molto lunga, apre, 6 su crinale, 50. 2, non piste sinistra, stringe, 1 su crinale. Neve spalata, in 2 destra lunga, rallenta, 50. 4 destra su crinale, molto lunga, stringe, 1, stringe. In 4 destra lunga, apre su crinale. Attenzione, 30, 3 destra lunga su crinale, pali stretti, 30. Attenzione, 30, 3 destra lunga su crinale, pali stretti, 30. 3 destra, molto lunga su crinale. E 4 destra, 60. 3 destra, molto lunga su crinale. E 4 destra, 60. 5 sinistra su crinale, 80. Tieni il centro su crinale. In 3 destra apre, 30. Attenzione, 2 sinistra, stringe. In 2 destra, stringe. In 2 sinistra, stringe. In 2 destra, stringe. In 4 sinistra su crinale, molto lunga. Stringe, 2, stringe. 2 destra lunga, stringe. In 2 sinistra lunga, apre, 50. 3 destra, apre. Tieni la sinistra su crinale, 50. Tieni la sinistra. In rallenta, 4 destra, stringe. Indosso tornante, non visto sinistra. Apre, in 6 destra. In rallenta, 6 sinistra su crinale, lunga. Attenzione, stringe. In tornante aperto, non visto destra. Apre, 150. Rallenta, crinale. In 6 sinistra, stringe. In 2 destra, lunga, stringe. In 3 sinistra. In 5 destra. Tieni la sinistra su 50. 4 destra. In 4 sinistra, stretta. 6 destra, molto lunga. In 2 non vista sinistra, lunga, stringe. Apre, 6 su crinale, molto lunga. In 5 destra, lunga. Apre. In 5 sinistra. Rallenta. Tieni la sinistra su 150. Crinale, 50. Tornante aperto, non visto sinistra. In 6 destra, lunga. 50. 6 sinistra su crinale. In 6 destra. Tieni la sinistra su 80. Tornante aperto, non visto destra. 80. 6 sinistra lunga. 80. Rallenta. 6 destra su crinale, molto lunga. Stringe 3. Stringe. Apre. In prime, 5 destra su crinale. 50. Attenzione. 5 sinistra su dosso, crinale. In 5 destra, lunga. Stringe 4. In 2 non viste sinistra, lunga. Stringe. 50. Tieni il centro su crinale. In 4 sinistra, lunga. Apre 6. In attenzione. 4 destra, molto lunga. Stringe su crinale. Stringe 3. In 3 sinistra, su crinale lunga. Apre 50. Tornante aperto, non visto sinistra. In 4 destra, lunga. E 5 sinistra, lunga. Stringe. In tornante, non visto destra. Apre. 30. Tieni la sinistra. Tieni la sinistra su 30. 4 destra. In 3 sinistra, lunga. In 3 destra, lunga. In 4 sinistra. E rallenta 5 destra. In tornante aperto, non visto sinistra. Apre lunga. 30. 3 destra, lunga. Su crinale. In 3 sinistra, lunga. Stringe. In 3 destra, lunga. Stringe. In rallenta. 4 sinistra, lunga. In tornante aperto, non visto destra. In 5 sinistra, su crinale. Lunga. Stringe 2. In 5 sinistra, lunga. In 5 sinistra, lunga. In 5 sinistra. Grazie a tutti.